Siamo all'aria? Dai Giorgio, dai Giorgio! Siamo all'aria? E' basta! E' basta! E' basta! Giorgio, dai Giorgio! Dai Giorgio, dai Giorgio! Dai Giorgio, dai Giorgio! Vabbè, se ti levai... Fai un occhio! E' basta! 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 Grazie a tutti. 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 Salutalo. Nerone. Saluta Nerone il nonno. Nerone, Nerone. Nerone. Ehi. Ehi. Tu tutti questi filmini dove li metti poi? Io questo lo do a qualcuno di voi, io non è che li metto. Ma li tieni da qualche parte? Ma non è che li ritengo, li provete a mettere voi. Ma lo ha segnato? Pallo per loro, non so perché. Pallo per Emiliano. Non è che non me ne è che lei si è stato dire che le lisca. Non è che lei si è stato dire che le lisca. Allora per loro. Per Emiliano. Per Emiliano. Per Emiliano. E' un fru' di lui. E' un fru' di lui. Dove devono arrivare? Alla meta Alla meta, scusi E dov'è la meta? E là, è la riga finale Sono fatta? Quello è emiliano Non mi sembra un gioco dove la gente si faccia bene, insomma E va bene Ma si fanno meno male di quanto non si creda Sì, è vero Perché quando corri L'organismo è strutturato Anche per cadere Io ad esempio quando cadevo Sciando io andavo veramente molto forte Non mi sono mai fatto male No, se riesce a staper cadere sul piatto No, tutte le volte che ho visto amici miei Che si sono rotti le gambe E si sono rotti le caviglie, eccetera Sempre da fermo Perché quando c'è la velocità Alla peggio cadi in avanti A meno che Non fai la fine Di chi conosciamo E' andato a sbattere Ma Schumacher è morto? No, mi pare di no È rimasto impedito Su questo è fuori discussione Ma ci sia della gente che crepa Che vanno sbattere contro gli alberi Ma se tu cadi direttamente Sulla neve sulla neve Ma infatti il problema vero sono le rocce Non succede Ma io ho fatto Quando sta andando a veloce Stacco Io ho fatto Sì, a parte quello Una volta Io Fino agli anni 66-67 Ho sciato con degli attacchi Talmente rigidi Talmente che ti pegavano Ti legavano Erano degli attacchi francesi Te legavano completamente Tutta la gamba Però Cadendo in avanti Andando molto veloce Te portavi dietro lo sci Tranquillamente No, basta L'hanno chiamato Si è infilato